Musica Allora, tutti festeggi da americani, anche vedete le bambiere, perché qui a San Tropez A San Tropez si festeggia il 4 di luglio e rappresenterebbe la festa americana Guardate questo E si festeggia con musica, canta, balla fino a sera tanto Infatti dovete immaginare che un po' di patto ce ne sono veramente a me E dopo potete farci vedere sui piatti, già? E fanno anche dei piatti, su ogni tavolo riservato ci sono poi queste odiazioni che si fanno in America E' una bella cosa, bella cosa Allora, appuntate e faccio vedere E' una bella cosa, bella la bella vita Marriott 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 Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno. L'américa sono magnifiche, ma la musica... Oh la la. Vuoi un burguer? Eh, sì, oggi sono un burguer. Un burguer. Moi, preferisco un macadono. C'è più ricco. Ma qui c'è più ricco? C'è più ricco? È più ricco. Qua? Eh non è solo. Ah, è fatto che non ti... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.